Musica Allora, sei tornato? Tutto a posto? Tutto a posto, sono rieggioinato Stavo dicendo, ma anche se ne abbiamo il rame Io vedevo la strega immobile, però quando l'attaccavo si muoveva E riuscivo a farli del gatto E poi sono uscito pure io Peppe, con le blazerod mi sono riuscito a fare delle gemme di fuoco Qua c'è un campeggio No, questo mondo è tutto fuori Un altro inquinamento globale Guarda qui cosa sta succedendo Ragione, perfetto Cicloni Cicloni Tornati Le professoresse che volano Ti ho curato, ok Allora Peppe, siete la blazerod da darmi? Per favore, darmi perché voglio farmi? Sai cosa? La bacchetta di fuoco E tu ora sei così felice? Cioè, l'hai visto cosa c'era alla finestra? C'era nulla C'era nulla Nulla Peppe, ma perché stai buttando tutta sta roba? Tornati delle blazerod Eh sì, ma tutto il mio inventario mi hai dato Il tuo inventario, scusami Io dove lo buttavo? In mare Non si inquina in mare Non si inquina nemmeno per terra Vabbè, vabbè, riprenditi sta roba Cioè, ma secondo te sono la tua spazzatura Sono tutte cose organiche Vedi che c'è del Hai ragione, sono ossa, pelle, carne Però dai, anche il cibo Però dai, anche la cosa di nulla La pietra di nulla Butti Quella che sta cosa combina per terra Spunto nulla gigante, veramente Alto, che scherzi Ma dovete ne stendere Una pianta di nulla Una pianta di nulla Cresce una piantina nera Beh, effettivamente, a parte gli scherzi C'è la rosa, la rosa Wither Tu che ne sai? Ma non hai sentito Vabbè, mettiti la white belt In caso ci terzi a portiamo Ah, no, sono scariche, cavolo Ma non hai sentito Cosa? Tipo questa cosa qui Però più tergherata Forse sono stato io la chiamata Non lo so Sì, ragazzi, per me non è sempre il covid Non stavo facendo più video in presenza Perché... Anche se abitiamo accanto Cioè, non... Perché capito Lui non ci vuole vaccinare Non ci vuole vaccinare Ma che stai dicendo Io non sono lo Vax, Peppe Lo Vax Non mi faccio No, no, Peppe Non ridere È una cosa seria, Peppe Non ridere Io comunque Fra una settimana Mi vaccino Io ho anche paura E io sono già vaccinato Sì, però Sì, non sono vaccinato Oh mio Dio Aspetta, qui sopra Qui sopra Lo so, l'ho visto Tranquillo, l'ho visto Attento I cristallini però Stanno rompendo le bombone No, perché non farti picchiare da quando Perché ti teletransporto da aerobriner Non farti picchiare Ho tre cuori Poi questo effetto Non l'ho mai visto Ma ce l'hai anche tu Questo effetto È cecità È cecità Sì Non è cecità Ti spunta tipo Una gemma Viola Se è tipo La cecità Però con un'altra texture Non lo so No, no La cecità Una volta l'ha avuta Io O da una strega E dove mi è crashato Ma Ero spunteva l'occhio Con la X Quello solito Vabbè comunque Torniamo a casa Dai Peppe No, sai io cosa facevo Quelle prime volte Che giocavo a Minecraft Cosa facevo L'ho vinta che si potesse Piostare la sella Invece non si può La Sella La sella Sì Ma Non c'è un mare C'è un zombie rosso L'inferno verrà in terra Ma il bioma è il bioma Questo qui è il nether È il nether Però secondo me Tutta questa ossidiana Perché questa ossidiana Però tutta rossa Secondo me Sai che è successo Se Con l'atmosfera di Minecraft Secondo me S'è tutto Tipo S'è tutto Raffreddato E ha appena affondato Un Un alieno Nella lava Ma non posso neanche bruciare Neanche affucare Ma infatti Non ha preso fuoco Ma E poi Si è rotto Quello del caschetto Cosa allucinante Un alieno Un alieno Un alieno Vabbè dai Peppi Io la mappa La segui me Che torniamo a casa Ok Peppi Siamo quasi arrivati Io non voglio più parlare Io non parlo Perché non vuoi più parlare Lo so che sei stanco Però C'è la maggione No più che stanco Più che stanco Perché Apropo il nether Quando siamo più preparati No vero Quando abbiamo ucciso Il drago No vero Quando uccideremo Il drago No vero No Ma chissà come sarà Land ora Chi sarà il nether Non abbiamo neanche il cibo Ma se già il nostro mondo E' combinato così Cioè guarda la mappa E' un casino Se già il mondo E' combinato così Chissà il nether Come sarà Stava iniziando a piovere Il nether Scusate Scusami Il land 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 Questo video Comunque è un video short Eh Sì è una Vaxilla Vaxilla short Peppi ma Ma cosa c'è C'è una Cosa c'è la Sono luci Luci Eh no È la Shroomlight No è la Glowstone Peppi ma questa Oh Ma questa è la stanza Dove abbiamo Advocato Erbrain Grazie a tutti